Beh, facciamoci più via a chiedere un attimo al volo. Perché sei solo? Strano, c'ha uno sguardo perso. Sì, c'è ancora un po' di bambini, ma anche se c'è un buon sguardo. Eh, c'è qualche tipo di bambini. E' da qui? E' da qui? Giorgio, ragazzi. E' da qui? E' da qui? E' da qui? Dice, raga, salivo su sto treno. Adesso ho cominciato a rispondere un po' troppo male, eh. Per i miei gusti. Flem. E' da qui? Sì. ce ne andiamo eh l'ha quasi avuta non possiamo ignorare sta cosa però speriamo che te mozzica guarda te mozzicasse ma io fumo io yes beh lento come la merda però un po' di saono ottimismo certo lascia clem con questo che sta per diventare zomboide ho perso un braccio eh signore certo il casino lo fa parecchio eh ce la caperemo che devo fare? ok con lo straccio se mi morde il dito me incazzo eh questo non vorrà sentir ragioni figuramente conoscendolo capoccione che stardo che stardo Perchare il trattamento. Concentrate, ragazzi. Duc sarà bene. No, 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 no. per parlare con il tuo amico cosa è il negozio? è un po' di malo, ma non possiamo solo perdere è un pezzo, non è come gli altri Gesù, tutti voi stanno facendo il risultato tu sei in denaro e tu hai scoperto, su tutti stoppiti il negozio fuck you, Lee tu dovrai ascoltare o cosa? te gonfio oh, vuole far per forza schiaffi eh merda merda perchè non me lo fai segnare? eh che cazzo? dove? mi ha pistato ma forse non mi dava proprio opzioni dove ho buscato si doveva sfogare, ok beh almeno ha fermato il treno fatti coraggio dai buon uomo buon uomo e non ci sono più tempo per fare che ci facciamo cosa facciamo? non possiamo permettere di diventare uno di queste cose ma cosa se... se non lo fai? Kenny, ti amo molto. Ti amo il nostro figlio più di la vita. Ne ho bisogno di ascoltarmi. Cosa ti dicono? Che non può dire? È fulgabile. Ma... Non c'è... Non c'è... Se pensi di una... Non c'è un tipo di pillo? O qualcosa che possiamo dare? Svegliate, cazzo! Svegliate! Cazzo, questo è il nostro figlio! Lo so! Ma sappiamo che è qui... o nulla. Cosa! Cosa? Tu vuoi me? Non dovete. Non dovete fare. Non dovete fare. Non dovete fare. Non dovrebbe essere un parente. Non dovrebbe essere un parente. Non dovrebbe fare qualcosa di così. È vero, Cat. Possiamo dire i nostri amici, e... Lo faccio io, lo faccio io. Non lo so. V... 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 Lo faccio io, lo faccio io. ... Sì. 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 va tutto bene vado ad assicurarmi che sia bene ecco l'amorzo io lo sapevo no? ma no si è sparata no? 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 ANYONE no? ii? ha ? ne è? no? ii? no? ii? no? è lì? no? iii? Doh? Hey How you doing? I don't care what reason you had for doing it No reason to go and tell my girl She's gonna end up dead Of course she is I don't know much about you folks But I can tell you as sure as the sun is gonna come up tomorrow But you keep going on like this And that girl ain't gonna make it What do you know? I know that you don't have a goddamn plan We get to Savannah and then what? We do what's best for Clements No man, you do have it all figured out Never mind Look, sit down with the girl and hash it out Find a map for Christ's sake I'd give you one if I had it And if something would happen to you It won't If it were You gotta prepare the girl Teacher to use a weapon And for crime and he cut that hair She's a little girl And she'll die a little girl If you treat her like one You gotta consider her a living person That's it You're either living or you're not You ain't little, you ain't a girl, you ain't a boy You ain't strong, smart, you ain't a boy Però una logica abbastanza Realista, molto realista Non ha torto Questo Chuck Find some scissors in my pack And take care of that hair before Walker does it for you And then show her how to use a gun Because like it or not, that's what saves your life from here on out I don't want to tell you how to do your job But too many people have died already They had And seeing another little girl die Might just do my hand I hear you A plant with a haircut and a gun It's good advice It's something Chillare, una familia I'm sorry to hear that No one to blame Kenny, he ended up shooting this sun out there I suppose someone had to What a mess You said it You said it That way I mean, when we get to survive We've got a few ideas We'll have a talk when we get there About whether or not you folks want company Okay Mi stava facendo incazzare invece Diciamo che Si è rivelato molto più più utile di consigli di molti altri Diciamo un po' come sta Kenny C'è qualche cartina qui dentro Non da rollare Bidone di mappe Vabbè Questo vomita che gli fa C'ha il mal di treno Siamo tutti senza un tetto Carly non doveva morire Morale Morale sotto terra Veramente C'è anche una bottiglia di scotch Che roba è Prendiamo Ce lo berremo Campamento di Chuck Anche no Lo zaino Ok Prendile Ok Clem Prendile Anche Prendile Anche Prendile Quanti mi sembra ottimo che ne pensi di chuck devi imparare a difenderti non è piaci, non si è freddo ma non si metti un altro e non lo mettere a il triggio si vuole qualcosa ok non è stricte non si stai e non si guarda Grazie a tutti. Facciamo esercizio dai Clem. Grazie a tutti. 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 Ok. Andiamo un po' sui capelli. Grazie a tutti. Peccato. Ucciso un mucchio di cose. Qui, ho un po' sui capelli. Bene. Macchia di sangue. Guardala. Questa è un po' sui capelli. ce le hai da parte. bastarda. E' un po' sui capelli. un po' sui capelli.